Ti auguro di avere la forza di affrontare le sfide con fiducia e la saggezza di scegliere con cura i tuoi obiettivi. Ti auguro tante avventure nel tuo cammino e di saper scegliere quanto fermarti per aiutare qualcuno lungo il tuo cammino. Ascolta il tuo cuore e corri i tuoi rischi, ma con attenzione. Ricorda sempre quanto tu sia amata. Sono così orgoglioso di te che non mi aspetto il meglio o il peggio, ma che tu viva a lungo felice figlia mia. Grazie. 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 Grazie.